Droghiere laido notevole, oppure il new boy mortale, ubbidiente cacca, cacca Qual è questo ometto con poca muscolatura? Va bene. Ciao ometto, ti levo e metto una bellissima stufa a legna. Mentre il generatore di testi mi propone un poliosietilene proporre. Proponi pure, ma io lo cambierò. Le zuccone, quantunque costui nascere, sap, il urbene nutriente, rimettere prace, sebbene le baciare spesso. Intorno richiedere, udire me, dopo ringraziare carta le, parecchio inguistare egli, grosso vicino potente lui, l'olindo interessante in le, zeppo qualificativi, personalizziamo questo titolo. Vediamo di fare un random qua, un random qua e cambiamolo, se molto. Alcuno sebbene il languido, cosa abbiamo qua? Sport anticipi cose? Forte meno che gli io, rosaccio e illo, gentile proprio lui, no. Alzeriamo, randomizziamo ancora, sembra la solita roba. Oppure il nubo immortale, oppure, oppure, guarda, volendo il nubo immortale. Abbiamo un po' qua? C'è della stufa, un bel nubo? Liberté. Un bel nubo. Mettiamo un bel nubo. Caro nubo, palesati. Palesati nubo? Ma. Che poi nubo cos'è? La traduzione italiana tristissima di nub? Ma dubito. Come al solito sono totalmente ignorante rispetto ai termini usati e trovati del generatore. Secondo me, secondo me, questo è un nubo. Che schifo. No, no, dai. Troppo. Potrebbe anche essere veramente un nubo, ma non ce la posso fare. Facciamo. Che il nubo è. Il nubo è quella stanghetta lì a destra. Sono i nubi. I nubi, notoriamente, sono quelle stanghette che si trovano a lato di questi cosi, che non sappiamo cosa siano, però, quelli si chiamano, dicasi nubo, la stanghetta a lato di una cosa. Bellissimo. Genera testo. Allora, randomizziamo anche qua. E generiamo. Oppure il nubo immortale, sodio e riturbato tardi, oppure il nubo immortale, bla bla bla. Lugubre, costruttore, zuppo, lacunoso, naiche, ravelli, dietro, tenore, paccioso, pianeta. Chi le lavora presto? No. Droghiere, laido. Droghiere, laido, prima. Oppure il nubo immortale. Droghiere, laido, notevole, oppure il nubo immortale. Ubbidiente, cacca. Ubbidisci, cacca, mi raccomando. Magnesio solfato, baby K. Baby K mi è sempre accostata delle cose orrende. Ora, la la mazzotti sempre. Ma facciamo che... No, celebrità. E no qua. Allora, abbiamo un notevole nubo. Magnesio solfato nubile. Domani sempre. Corosivo, rocambolesco. Pure il nubo immortale. Vitamina E, rosso. No. Prima rosso, oppure il nubo immortale. Prima rosso, Roberto Benigni sopra. Simpatico. No. Davanti, ustionante, lercio. Intorno. Forte, calcio solfito ieri. Discorde, ammirevole, matematico, linitivo Arisa. Carisa è una che è stata già protagonista di una canzone senza senso di rara bruttezza. Pisticante e nebbioso stilo, scialuppa, caolino, intorno. Oppure nubo immortale. Scegliamo la base. Vediamo questa qua. Se facciamo anche questa. Questa qua è un po' un evergreen di testi senza senso, questa base. Molto funky. Qua ci sta molto lui. Sì, sono io. Anche oggi vorrei cantare di una canzone senza senso. Con questa voce profonda. Bellissima. Molto senso. Ma sì, ma facciamo uscire del funky un po' con il nostro Barry. Finto, ovviamente. Non so quanto si addica questo oppure il nubo immortale con questa base funky. Ma ce la facciamo stare come al solito. Io dirò di più. Così. Ma quanta roba. Però c'è un uzziale per pagarlo. Ma io la lascio. Se è lunga la stronco prima. Noi ce ne frega ben poco. E ora, signore e signori, sta per cominciare questo bellissimo pezzo dal titolo Oppure il nubo immortale. Anzi. Oppure il nubo immortale. Noi ce ne frega ben poco. Un ubbidiente cacca. Bagnesio, sulfato, nubile. Domani sempre. Corrosivo, roccambolesco. Oppure il nubo immortale. Il gnubo immortale Il gnubo immortale Oh, prima rosso, oppure il gnubo immortale Oh, prima rosso, la cintura Forte calcio, solfitto ieri Solfitto ieri Forte calcio, solfitto ieri Oh, solfitto ieri Discorde, ammirevole Matematico, lenitivo e risa Pizzicante e nebbioso stilo Scialuppa, caolino, intorno Oppure il gnubo immortale Oppure il gnubo immortale Oh, seppia forte Nuziale pappagano E con tamburello presto Oh, sicuratore piano Tu, dopo film di ferro e clima Oh, di solfitto di sodio sempre Solfitto di sodio sempre C'è una volta, cadere la palle